Mio padre è morto partigiano, a 18 anni, fucilato nel nord, manco su dove. Perciò non l'ho mai visto. So com'era da quello che mia madre mi diceva. Giocava nella Roma primavera. Oh, l'altra notte, mentre che dormivo, sarà stato 2 o 3 notti fa, mi è parso di svegliarmi all'improvviso e di vederlo. Come fosse vero. Sulla faccia c'aveva un gran sorriso che spandeva una luce come in cielo. Ammazza come dormi! M'ha strillato. Era proprio lui, ne so sicuro. Lo stesso della foto che mia madre c'aveva sul comò, dietro una fronda di palma tutta secca, benedetta. Un ragazzino che ride in camiciola col fazzoletto rosso sulla gola. Ma siccome sognavo i sogni miei, per la sorpresa gli ho chiesto: Ma chi sei? So tuo padre, mi ha detto lui ridendo. Forse che ti vergogni alla tua età di chiamarmi col nome di papà? No, papà, ti chiamo come hai detto. Mi fa ridere vederti al naturale. Scusami tanto se mi trovi a letto. Che vuoi sapere? Non mi posso lamentare. Non sono un signore, 32 anni. Davanti c'è una vita, ancora non è chiusa la partita. Lo sai, da quando mamma si è sposata con mio padre, che invece è il mio padrigno, credo 7 anni dopo la tua morte. A ste parole ho visto che stringeva un poco gli occhi, come quando si sta al sole troppo forte. Scusa, papà, credevo lo sapessi. Ma lui, ridendo, senza farci caso, spavardo, spensierato, mi ha risposto: Ma che ne so io di quello che è successo? Io sono rimasto come ho allassato. Quando giocavo, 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 giocavo a calcio e mica mi stancavo. Giocavo con tua madre, l'abbracciavo. Giocavo con la vita e non volevo. Coi fascisti però non ci giocavo. Io sparavo, sparavo, sparavo. Poi mi ha toccato i piedi, mentre a letto. E ha fatto un cenno come a dire, sei alto. E dimmi, dice, prima d'andare via, che ne hai fatto della vita che t'ho dato giocando con la mia? Voglio sapere, sto mondo l'hai cambiato? Sto gran paese l'avete trasformato? L'uomo nuovo è nato o non è nato? In qualche modo ci avete vendicato. E rideva, con l'occhio, con i capelli. Sembrava quasi lo facesse apposta. Mi sfotteva, capito? Quel puzzone. Rideva e aspettava la risposta. Ma tu che vuoi con tutte queste domande? Mo' perché sei mio padre ti approfitti. Tu m'hai da rispettare, io sono più grande. Vabbè, adesso accampi i diritti perché sei partigiano fucilato. Ma se mi fai svegliare, io ti rispondo. Ma basta solo che ripio fiato. Certo che la vita è migliorata. Abbiamo pure fatto l'avanzata. Travolgente, hanno scritto i giornali. Ma io così, mi fa. Si vede che è servito. Vedi, quando che mi hanno fucilato. Non ho strillato le frasi dell'eroe. Pensavo a voi, che sullo stesso campo avreste certo vinto la partita, pure che io perdevo il primo tempo. No, un momento, papà, ti spiego meglio. Non è che avevo proprio già risorto, nella misura in cui ci stai risvolto. E allora quel ragazzo di mio padre, che stava a pettinarsi nello specchio, si rivolta, mi fissa e mi domanda: Ma insomma, adesso il popolo comanna? Qui sono zoppato sul letto. Con la mano mi reggevo le mutande, con l'altra cercavo di toccarlo e non potevo. Allora gli ho parlato perché mi aveva preso come una malinconia e non volevo che se ne andasse via prima di sapere bene com'è stato. E sei ragazzo, papà, come ti spiego? Non puoi capire come cambia il mondo. Ci vuole tempo. E il tempo se li magna i sogni nostri. E
Io sai che faccio? Aspetto. Tutto quello che viene io l'accetto. Siamo contenti se la Roma segna. Li compagni sono tanti e i sordi pochi. E non c'è sta tempo per i giochi. Mo sono sempre quelli che te strappano le penne. Ma tu non puoi capire, papà, sei minorenne. Sei vivo, te davano 30 anni. Meglio che torni da dove sei venuto. Perché quelli che t'hanno fucilato, proprio quelli, lì, te fanno morire tutti i giorni. Lascia perdere, papà. Qui non è aria. Siamo cresciuti. Non siamo più bambini. Torna a giocare con l'arti ragazzini che hanno fatto come hai fatto tu. Noi siamo seri e non giochiamo più. A sto punto mio padre si è stufato. Ha fatto due spallucce, un saluto. Si è rimesso in saccoccia la sua gloria. E voltando le spalle se n'è andato, ripetendo nel vento la sua storia. Ma che ne so io di quello che è successo? Io sono rimasto come mollassato. Quando giocavo, giocavo, giocavo. Giocavo a calcio e mica mi stancavo. Giocavo con tua madre e l'abbracciavo. Giocavo con la vita e non volevo. Coi fascisti però non ci giocavo. Io sparavo, sparavo, sparavo. E buon 25 aprile a tutti.